Comunque gioco pazzesco, questo gioco veramente fa morire. Abbiamo partita, momento etusiasmante ragazzi, signori e signori, soprattutto signore, io faccio l'arancione, attenzione, brevidi, attenzione, sentiamo la spirone, saltato clamorosamente, mi sono perso nella nebbia, ok, ah si può anche spostare di lato, ah non ho più il cappellino ma c'ho la capina dello squadro, pom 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 pom, manco forse un megalodonte, vai, è che siamo assoluta, si si lo so, si, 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 aia, si spaventano due, ti vedo un poco, no, ma la parola io bella, come l'ho stoppata, grandissimo, manco così, ribala, no, no, Tutti e tre l'avete mancata Ma io sono andato un po' a speronare gli altri Così almeno Andiamo No! La palla C'è la mia dietro la palla Non l'ho visto Aiuto! L'hanno spinto Sì, è da qui No, li va Ok, ok, ce l'ho Vai te, vai te Oh, mancata No, come il cappera ha fatto? Ma dove è sbucato? Bella Non è male che si scalzi Mia, questa volta è mia È mia No Che va la palla? Attenzione È un momento catartico Via Via No, l'ho mancata clamorosamente Ups Spero il tapponato che mi riporti Spero che non fai mancare il mio affetto Dai Via No! No! Che schifo Questo era ancora facile Ok, non so come Oh Guarda quando l'ho messo No Ah, ti metto un po' più davanti la porta No No Ma come è possibile che ce l'hanno ancora loro? Ma ci sono io No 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 Non male Ahia Che sono più scarsi di me Via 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 Vien Dove Che goduria Che goduria Ripetiamoci replay Ho paura di sbagliare ma questa volta non mi faccio demù what with my pin and a asterile d'occhiali Wow, che fatica vai te che non mi r處i da ridere Ti spingo te, Madonna mia retroguardia e poi fatto come una faina e la farinche mannaggia è rimasto no è mancata dov'è la palla ok mi sono perso no no non c'erano il tutto non è facilissimo questo gioco è troppo bello bello sono riuscito a fare vediamo se va dentro siiii fatti pugno bella sono andato lì poi mi ha speronato ho detto speriamo che vada nella direzione giusta invece si questa volta gol alla bibbala vediamo un po se si blocca ancora bene ragazzi finalmente sto vicendo una attenzione grande proprio partenza razzo di mio nipote boom la spera poche c'è lì in mezzo e boom goal goal proprio a la burbasau mi sento un po poche ma in questo momento no l'ho saltata io l'ho spinta in mezzo invece ancora peggio e si che si va a vincere ragazzi prima partita che si vince magari c'è qualcosa di interessante vinci cinque partite in qualsiasi modalità e perché tra la te mi da le bolle e il tetto ti tagli ma tieni altra volta che la dico abbiamo